No c'è una, a chi mette la mascherina al bar, guarda al bar, sanno a consumare con la mascherina, sanno a consumare tutti con la mascherina, sanno tutti con la mascherina, sanno a consumare tutti con la mascherina, esci fuori dalla mascherina, non mi frega il cazzo, esci fuori dalla mascherina, ma anche a me non mi interessa, guarda tutta la gente che viene a tutti. All'aria, hai pure il canile se vuoi andare, hai pure il canile.